I miei anni vissuti oramai sono diventati mille gatti di città che fanno randaggi per le strade. Nel mio immaginario li vedo sbugare ad agio, allegri e felici, vivaci di vita, con gli occhi di luce. Così resta viva quella magica luce di stelle magnetiche che solo i gatti possedono, un spiegabile fascino. I miei gatti vandaggi li vedo sbugare nell'ombra, tra gli stretti vipoli, angusti della grande città. Avanzano docidi, col passo lungo il treppato, negli ampoli nei posti più vaghi e impensati. Hanno gli occhi fissi e guardieti, dentro i miei, così mi fissano a lungo, emanano a distanza strani fasci di luce sapiente, così bella in quarkana. Avanzano ad agio, sinuosi, col passo sicuro e deciso, e restano là, fermi, ad aspettare qualcuno, che quasi sempre tarda ad arrivare. Sembrano freddi e pazienti. Sono sempre lì, all'angolo preferite, ad incontrare quell'anima a cui appartiene tutto quel tempo già andato. Grazie. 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 Grazie.